Devi prendere il tempo. Merda. Perché ci sta un padre? Certo che c'è un padre. Ah, finalmente sei arrivato. Guarda quanto è bello, eh? Ma io non so neanche come ti chiami. Sposiamoci. Ma questa è una truffa. 300 euro per 300 invitati. Lui ci sta mettendo l'uno contro l'altro. Se sei la mia regina Mab, lascia che io sia il tuo cocchiere. Oro bianco, re diamanti. Ma è possibile che nessuno ha capito che è tutta una farsa. Comunque io se potessi mi sposerei così. Fratelli, calma! Libertà! Grazie a tutti. Grazie.